Buongiorno A 100 iscritti Face Reveal Ehm Ovviamente Ovviamente però Manca poco quindi Solo 6 persone Non serve che qualcuno Mi dica cosa fare Anche perché GTA Online Sì Aspetto qui da Prima che ho startato in live Perché sennò Sarebbe anche un pochino noioso Che voi aspettiaste tutto Il caricamento Ehm Ma non è che Adesso diciamo Ehm Bum Bum Ok avete capitato Allora Vabbè Oh c'è qualcuno in live Bello Sento già fuori dalla porta Che morirò Però vabbè Oh mamma Ha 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 Colò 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 Baffanculo Creiamoci un party E Invitiamo qualcuno che non gioca mai così almeno Per fare un party Per fare un party Aspetta Aspetta No non voglio Ok Dai mondo tutto si Casa Casa Home 3 2 Point E via Ah ha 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 You made it Vabbè andiamo da qui Già abbiamo fatto Allora Allora Ehm Non mi serve qui pure Va tanto Siamo anche abbastanza lontani dal casino No Siamo abbastanza vicini al casino Quindi Peso di andarci Solo che poi si confonde con la linea blu Non è sempre la stessa strada alla fine Solo che qua si divide in uno Quindi Ciao Proviamo la ruota panoramica Dato che è passata un giorno Io la chiamo la ruota panoramica Non mi interessa Non mi interessa Hanno dai mi servono chips quindi mi servono chips c'è una cosa va bene a me non va bene tutto ma mi servono chips no no un vestito congratulazioni o non cacchio mi accettiamo qualche lavoro vediamo a me la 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 Non capisco neanche cosa abbia vinto un vestito però qua non ci sono vestiti, vabbè è il casino Exit Casino Cosa ti ho fatto, cazzo? Sempre così, oh? Mamma mia, non mi interessa, oh adesso Mamma mia, non mi interessa eeeh io aggancio io aggancio mi serve però non ho abbastanza soldi quindi e ovviamente lo dovevo fare io aggancio io aggancio ma non ho parlare i non avevo parlare la gente avevo parlato attravo parlare People used to be... Oh allora! Non è che io! Non farei un colchetto Un voto dei soldi Dai! The people used to be And I'd like to remember Fai ragazzi ragazzi Noi Non avevo il problema I don't know Used to be I don't know The people used to be I don't remember People used to be That if you got nothing I love you. People used to remember. He used to be in. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. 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 Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Grazie a tutti. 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 Let's go! Go to hell! Oh my God! My partner's down! Oh! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Devo so... per vivere di più... Oh my God! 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 Bebe... Muore Mwahahahaha I'm dancing in my room, swaying my feet I'm trying to create a dog and a kiss on the cheek Caught in candy skies like I'm stuck in a tree And I've been feeling blue, you're the one that I need Dancing in my room, pushing me not to breathe I'm sorry, I'm sorry I'm sorry I'm sorry Everybody call me Mr. Feller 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 Everybody call me Mr. Feller I jump on the roof Mr. Feller I break the window Mr. Feller I shoot the kid Mr. Feller Mr. Feller Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 No! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. You can't be here. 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 You can be here. You can't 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 be here. You can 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 be here. Oh, you can be here. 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 easy, easy. You can be here. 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 You can be here.